... ... ... Tira! ... ... ... Goalasso! Che gol che ha fatto? ... ... ... Io boccio sventola ... ... ... Io boccio i gol Chi è? ... Ah, è Lavarone! Loretto Lavarone! Grande Dio Borso! Loretto Lavarone! Quanto manca? Loretto Lavarone! Loretto Lavarone! Non lo so, li hanno già fatti gli accoppiamenti, sei sicuro? No, è passata anche la Junta!